nessuno è solo buono o solo cattivo nessuno fa solo cose giuste o solo cose sbagliate siamo luce e ombre insieme possiamo essere dolci e affettuosi o possiamo tradire e abbandonare possiamo essere aggressivi e violenti o capaci di tendere una mano se qualcuno ce lo chiede siamo così semplicemente imperfetti grazie